Sono Silvia Reghini, sono molto emozionata di essere qui davanti a voi. Sono una candidata delle liste che sostengono Antonio Bertoncello, per l'esattezza Città per l'Uomo. Questa serata ha due tematiche di fondo: l'Europa e i giovani. Un'idea d'Europa che, sebbene sia un'idea storicizzata, in realtà è un'idea giovane nella sua concreta evoluzione e realizzazione. Perciò, oltre al nostro candidato sindaco Antonio Bertoncello, oggi è qui con noi anche Deborah Serracchiani, candidata al Parlamento europeo per il Partito Democratico nella circoscrizione nord-orientale. Adesso cedo la parola a Giorgio Parro, candidato al provinciale per il Partito Democratico. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Mi hanno raccomandato di essere veloce e quindi cercherò di esserlo, anche perché diciamo così che va meglio. Fisicamente non sto benissimo. Volevo solo fare una sintesi di quali sono per me le 4 motivazioni perché dare il sostegno alla candidatura alla presidenza per la provincia di Zoggia e per una mia candidatura a consigliere del Partito Democratico, sempre in provincia. La prima, penso che è anche molto semplice e banale, ma la provincia in questi anni ha lavorato bene, sempre attenta al territorio, senza guardare a quale bandiera politica fosse appesa nei municipi. Il centrodestra, in questi giorni, rivendica un'identità di colore con lo slogan "un solo comune", una sola provincia, una sola regione, un solo Stato, come se appartenere ad una certa parte politica fosse garanzia di migliori servizi. Ma i cittadini sono tutti uguali o abbiamo cittadini di serie A o di serie B? La seconda motivazione è l'arroganza del candidato presidente Zaccariotto, che è arrivata a dire in questi giorni, e oggi riportato nei giornali, che quello che ha fatto Zoggia lei lo fa in metà-tempo, perché forse non dà troppa importanza alla provincia di Venezia e pensa di dividere il suo mandato con il suo mandato elettorale a San Donato. Ma mi domando solo una cosa come battuta: ma per riuscire a trovare la via per Portogruaro hanno bisogno della cartina geografica? Per capire quanta importanza danno a Portogruaro, al nostro territorio, porto l'esempio di Galan, che è stato presente solo ieri per la presentazione del suo candidato, il suo segretario a candidato sindaco, non è mai stato presente a un invito istituzionale. La terza motivazione è la difesa del territorio. Ma quale difesa del territorio dobbiamo credere? Che se neanche la Lega, che si fa sempre paladina, non è riuscita a difendere il suo candidato sindaco scelto dai suoi militanti, sacrificato all'altare delle scelte sovracomunali, scelte tra l'altro che non sono state fatte in altri comuni della provincia, ma fatte solo a Portogruaro. Mi domando se per esempio San Donato avrebbero accettato una scelta così radicale. E come possiamo pensare che una provincia governata da queste persone possa difendere il tribunale, l'ospedale e altri servizi, se non si ha neanche la forza di difendere il proprio candidato? Questa è una riflessione che non devono fare solo gli elettori del centro-sinistra, ma tutti i cittadini di Portogruaro, perché una vittoria della Zaccariotto segnerebbe la fine del cammino di crescita, di sviluppo e centralità del ruolo di Portogruaro nel Veneto orientale, cammino nel quale la nostra amministrazione è sempre stata molto attiva. Quarto ed ultimo punto, forse anche più importante, l'importanza di una vittoria di Zoggia e il sostegno al Partito Democratico non è solo una difesa della territorialità, ma è soprattutto la difesa di quei valori e principi che sono nostri e che ci hanno fatto essere presenti qui oggi in questo magnifico parco, valori di cui più che mai oggi la politica ne ha bisogno: rispetto dell'uomo, impegno, serietà e conoscenza.